Nell'aria della sera umida e molle era l'acuto odor de campi arati, e noi salimmo insieme su questo colle, mentre il grillo stridea laggiù nei prati. L'occhio tuo di colomba era levato, quasi muta preghiera al ciel stellato, ed io che intesi quel che non dicevi, mi innamorai di te perché tacevi.